Bene, è arrivata l'ora di raggiungere le mie amiche stelle per illuminare il cielo notturno. Come vuoi, Luna, ma prima di andare, non vuoi cantare la canzone dell'Arrivederci? Certo, con molto piacere, Ber, con molto piacere. È stato divertente giocare in allegria. C'è un solo inconveniente che il tempo vola via. Addio, addio, amici, addio. Noi ci dobbiamo lasciare, ma ehi, io dico che è ok. Io non vedo l'ora di tornare, voglio ritornare. Addio, addio, amici, addio, addio. Venite domani da noi. La luna e l'orso nella casa blu torneranno per giocare con voi. Eccoci qua. Soli, io e te. Come è successo tantissime volte in questo lunghissimo tempo che siamo rimasti insieme. Ma lo sai che sei cresciuto di almeno tre pigne da quando ti conosco? Ne abbiamo vissute di avventure insieme, vero? Non le dimenticherò mai. Nessuna. E così domani partirò e verrò a città laggiù. Chissà, forse ci incontreremo. O magari mi vedrai travestito da qualche altro personaggio. E allora sarà una buona occasione per farti un saluto segreto. Però lo sai, il mio compito sarà quello di ridare verità e forza alle fiamme. Di difendere il nostro regno e tutti i regni dove vivono re, regine, principesse, fate, streghe, gnomi, folletti, geni, orchi, lupi. E tu? Ciao, Lupo Lucio. Ciao, Patalina.